Federico Fiorio, 21 anni, sopranista soave, è il protagonista del Polidoro di Antonio Lotti, andato in scena in primo mondiale in tempi moderni al Teatro Olimpico di Vicenza. Una sorpresa per tutti questo allestimento sul libretto di Agostino Piovene, con le voci canoniche, due soprani, tre alti e due bassi, affidate invece ad un sopranista e a due contraltisti. Ma si può dire che la grande sfida di Vicenza in lirica, manifestazione ideata da Andrea Castello, che ha in cartellone pagine di grande arte musicale, ha conquistato il pubblico dell'Olimpico quasi al completo nelle due serate dell'evento. Una scena perfetta, il più antico teatro coperto al mondo per quest'opera barocca ispirata al mito antico, che porta in scena lo strazio del cuore di una madre costretta a decidere se salvare suo figlio o il fratello Polidoro e con esso la stirpe di Troia, e che debuttò al Grimani di Venezia durante il carnevale del 1714, diretta in quella occasione dallo stesso compositore veneziano. Ma si può certo dire che la sapiente bacchetta del maestro Francesco Erle alla guida di un'orchestra di elementi giovani, come anche giovanissimi sono tutti i protagonisti sul palco, ha reso onore con personalità e misura a questa pagina di teatro musicale, le cui arie ebriose già anticipano il passaggio dal contrappunto alla modernità e che rischiava di essere dimenticata. Una regia rispettosa, appoggiata sulla bellezza scenica dell'Olimpico e dei costumi ispirati alle caricature disegnate nel Settecento da Anton Maria Zanetti, ha punteggiato di discrete invenzioni sceniche questo Polidoro, che il pubblico ha salutato con un applauso interminabile.